Trattala come tale, non abusarne. Ciao, benvenuto, benvenuta. Questa è la Lucerna di Cronos e questa è la videolettura interattiva numero 241. Prima di presentarti la videolettura di oggi devo fare una piccola precisazione. Molte persone mi hanno chiamato, mi hanno detto ti chiamo ora o ti chiamo nelle prossime settimane perché hai detto che ad agosto non ci sei. No, ho detto che ad agosto fermo i video fino a settembre. In realtà i consulti e i consulti WhatsApp continuano. Quindi, se vorrai, potrai fruire dei servizi della Lucerna anche ad agosto, un periodo dell'anno dove tutti si fermano, appunto anno, la parola anno è quella attorno a cui verte questo interattivo. Mi sono chiesto, ma al prossimo agosto dove saremo? Perché ho scelto anch'io stavolta. L'interattivo di oggi quindi si chiede dove sarai tra un anno. Lo fa con le nostre consuete tre varianti. La prima sarà la apatite, la seconda sarà la agata blu e infine la terza sarà la pietra del sole. Bene, presentazione velocissima. Ti ricordo a scanso di equivoci che anche ad agosto continuano i consulti nonostante i video si fermino. Possiamo passare alle nostre tre varianti, ovviamente prima sigla! Variante della apatite. Andiamo a vedere per te che hai scelto la variante della apatite. Come sarai dopo un anno dalla visione di questo video? Video che dal momento della sua pubblicazione puoi guardare quando vuoi. Quindi tra un anno, dal momento in cui stai guardando questo video, come sarai? Tu che hai scelto la variante della apatite. L'appeso. Il matto. La giustizia. C'è una evoluzione fra quello che tu sei ora, un appeso, e quello che tu sarai poi tra un anno, una giustizia. Sono entrambe carte di stabilità. Tuttavia la stabilità dell'appeso non è la stabilità della giustizia. L'appeso comporta sempre la necessità di far suo un punto di vista altro, oppure magari anche di aprirsi a un punto di vista altro. E quindi è una carta che va a parlare di una situazione ora che forse con un matto in avverso potrebbe risultare anche rischiosa per te, rischiosa da rilasciare magari, rischiosa da cambiare, rischiosa da mettere in discussione, da mettere in gioco. Un appeso, appunto, lo dice il nome, è appeso ad una struttura qua o a una sovrastruttura che forse non è completamente sua. Certo, per quanto riguarda le situazioni affettive, le situazioni lavorative, l'appeso comunque garantisce una continuità, garantisce che comunque ciò che abbiamo costruito, fosse anche poco, sicuramente è solido. L'appeso è una carta, però, ti ripeto, di necessità di far conciliare un po' anche le visioni altrui, quindi una carta di comprensione verso gli altri e necessaria spesa energetica che poi comporta sacrificio. Forse questo appeso attende
attende magari l'arrivo di qualcuno, o magari attende che l'occasione della vita gli dia la possibilità di far trionfare la sua giustizia, il suo modo di vedere, o forse attende che un improvviso ribaltarsi di una situazione gli possa permettere di smettere il gioco e quindi liberarsi da un qualcosa che forse lo trattiene suo malgrado. L'appeso è una carta di fissità, una carta di immobilità, una carta che non si pone né in cielo né in terra, una carta intermediana. L'appeso significa che c'è da bruciare un qualcosa. Vedi, fanno notare i commentatori, questa gamba con questa gamba, le braccia e la testa formano quasi un triangolo e viene fuori il glifo dello zolfo che brucia, che purifica. Forse c'è da rilasciare definitivamente una storia, un lavoro, un atteggiamento mentale, una paura. E la dualità di questo appeso, i due pali di questo appeso, il suo non stare tra cielo e terra, deve diventare la dualità della bilancia della giustizia. Deve diventare colui che non sta fra cielo e terra non perché è immobile, perché è fermo, ma perché li conosce entrambi. L'idea platonica della giustizia è la giustizia come personificazione terrena e quindi la carta diventa la concretizzazione di ciò che ora si sta attendendo. Al di là delle inevitabili paure, delle inevitabili sofferenze, dell'incostanza degli scherzi del destino, che rappresentati da un matto vanno forse a significare l'irrazionalità caotica di un destino che di legge, di giustizia, di libero arbitrio, di karma anche, sembra non sapere niente, si abbandona dondolando un po' come questo appeso in balia delle energie altrui. Il tuo fuoco va a purificare un qualcosa che ti limita e va a riportare, anche attraverso quello che può essere un insegnamento karmico, un qualcosa forse mi viene da dire che viene anche da altre vite, da 0 a 8, l'infinito. Va a purificare una situazione che in questo momento dentro stai attendendo, perché sai che è solo questione di tempo. Ma non vuol dire che la purifichi in maniera negativa. Può benissimo essere un risveglio con una giustizia che è vagamente, anche per assonanza, assimilabile al giudizio. La giustizia è nutrirsi, è nutrire, quindi è portare il nutrimento, l'energia a quelli che sono i propri sogni che al momento sono solo teorizzati. L'irrazionalità del matto in questo momento è la cosa che fa più paura. Può essere anche la paura di non diventare madre o padre, che poi improvvisamente invece cede il passo a una gravidanza che ti rende comunque realizzata o realizzato se vuoi diventare padre. Oppure può essere la situazione nascosta nella quale si spera che nonostante la mancanza di prospettive ritrova se stessa, il ritorno, il triangolo dove si sceglie, il progetto mai rilasciato veramente che in un momento nel quale tutto sembra crollare si rivela preziosa ancora di salvezza e ti porta alla fine a concretizzarlo. La situazione legale che non speri più di vincere, ma che vedi come risoluzione posta forse troppo in lontananza, che subisce un ribaltamento e fa trionfare la giustizia per te. Ciò che è la tua paura, ciò che è il tuo soffrire, ciò che è il peso che ti porti dietro, dovrà
forse toccare il suo apice con questo matto che arriva e ti porta a un periodo di completo sovvertimento, ma poi con una giustizia ti fa anche trionfare, fa anche in modo che una situazione alla quale occultamente pensi o nella quale occultamente speri trionfi a tuo vantaggio. Direi che come apertura non c'è male veramente, però noi vogliamo saperne di più e andiamo ad estrarre una carta dell'oracolo delle porte per vedere che cosa sarai, come sarai da qui ad un anno, dalla visione di questo video a un anno esatto. Per te che hai scelto la variante dell'apatite. La serratura, vedi, è molto simile alla carta dell'appeso, ci dice che puoi cercare la chiave dentro di te, ciò che senti nel profondo solo tu hai la possibilità di abbattere allegoricamente una torre. Qui una torre non c'è, ma anche la torre è una carta legata al destino, al karma, e quindi solo tu qui ci sta dicendo hai la possibilità di abbattere delle sovrastrutture, anche e soprattutto rivendicando di ribaltare questa tua condizione di appeso e di liberarti da un gioco che non ti serve più. Gioco, ti ripeto, può essere anche mentale, di affrontare in faccia le tue paure solo per il gusto di vincerle, solo per il gusto di trionfarvi sopra, solo per il gusto di rivendicare il tuo diritto a vivere secondo le tue regole. Certo è che la serratura forse rappresenta una porta chiusa e quindi se stai aspettando un ritorno, probabilmente qui ci dice niente si muoverà finché tu non ti muoverai. Finché tu non prenderai l'iniziativa, qua probabilmente non si muoverà niente. Oppure semplicemente questa serratura ci sta dicendo che puoi scegliere se tenere chiusa una porta o se aprirla, ma devi ascoltarti nel profondo, perché qui arriverà un momento in cui tutte le tue convinzioni saranno resettate. Il fato sarà un po' capriccioso. Sì, certo, tu la sfida la vincerai, perché sceglierai come aprire questa porta, sceglierai se aprirla, se sfondarla, se dare una sbirciata e poi richiuderla. Quindi comunque vincerai. Però dentro di te la risposta qua, non c'è evento esterno, forse devi crederci un po' di più e devi metterti in gioco un po' di più e devi ascoltarti un po' di più. L'appeso è anche la carta di chi immola i propri desideri sull'altare del bene comune, continuare a portare avanti una relazione quando non ci convince più, continuare a mantenere il silenzio con qualcuno che in realtà rimpiangiamo, continuare a mantenere un posto di lavoro che non ci risuona più, il quieto vivere, è sbagliato. L'appeso ti dice brucia queste convinzioni, riprenditi in mano il tuo destino. Vediamo un po' col Samarami Tarot cosa vuole aggiungere per te che hai scelto la variante dell'agata naturale, dove sarai tra un anno esatto dalla visione di questo video. Tu che hai scelto la variante dell'agata naturale, dove sarai tra un anno esatto dalla visione di questo video. Il bagattello, quindi è un nuovo inizio.
la luna, il 3 di bastoni, la ruota di fortuna, il fante di coppe, il 10 di denari, l'8 di denari. Vedi quanta idea di destino c'è qua? La ruota è una carta che di nuovo torna a parlare di karma. La luna è di nuovo una carta che parla di interiorità più profonda da curare, da sanare. Il bagattello è un nuovo inizio. Il 10 di denari è la fine della serie numerale di denari prima delle figure di corte, anche se rappresenta l'appagamento, per carità. Ma questo appagamento, questo momento di quieta energia viene improvvisamente squarciato da un 3 di bastoni. La carta dei lampi di genio, la carta delle idee, la carta del sentire più profondo che viene a galla. Ed ecco che probabilmente con un 3 di bastoni su 10 di denari, ciò che c'è ora e che ora è fisso dovrà subire una forte prova per poter cambiare la tua quotidianità. E arriva con un fante di coppe. La leggerezza, l'incostanza, l'errore piccolo che rischia di diventare una slavina che tutto travolge. La passione, un'idea che ci accarezza, un qualcosa che arriva, si catapulta nella nostra vita come novità e ci dà l'opportunità di percepire un cambiamento che solo e soltanto noi possiamo incrementare, il classico treno che passa una volta sola. Il riconoscere quanto per te sia limitante, un sentire profondo che non ti risuona, ti porta a cambiare completamente direzione attraverso un'improvvisa decisione che chiude una situazione di stallo e apre al cambiamento per una nuova percezione della quotidianità. Attraverso l'interesse delle persone attorno a te probabilmente scegli di recidere in maniera definitiva un qualcosa che profondamente ti sta irritando o limitando e probabilmente influisce molto sulla tua vita. Certo, potrai vedere anche questa luna con fante di coppe come il ricordo di un qualcuno che forse ti dava un po' più di freschezza nella vita, un po' più di serenità, un po' più di linearità anche, e l'improvviso desiderio di ritrovare queste energie perdute. Sì, se vuoi un ritorno qui devi muovere tu il passo. Ed è probabile che qui ci sia veramente un ritorno. Una ruota è il destino su un numero 8, il ripetersi di un ciclo, mi è venuto da dirtelo subito. Anche per quanto riguarda il lavoro, qui probabilmente un'improvvisa idea, un punto di vista differente che sogni da tempo ti porta a rinnovare, attenzione, non a cambiare lavoro, o perlomeno non in tutti i casi, a rinnovare la tua visione del lavoro e a renderlo forse ancora più funzionale a quello che è il tuo stile di vita e quindi a riuscire a calarti perfettamente nell'armonia di una situazione lavorativa che forse ora ti pesa o ti stanca troppo. Per quanto riguarda eventuali ingressi di denaro, secondo me qua c'è una trattativa da fare
se stai aspettando mutui, esiti di cause, vertenze, che grazie ad una tua improvvisa idea, ad un tuo improvviso cambiamento, radicale mutamento della percezione di cose, eventi e persone, riesci a sbloccare una situazione e a portarti comunque con quest'otto di denari l'idea di crescita mirata all'espansione, mentre questo 10 è statico, l'8 è dinamico. Questo 10 gestisce le energie che ha, questo 8 si protende verso nuove energie. È quindi un anno di crescita nel quale probabilmente sentirai il bisogno di estrapolare, portare fuori da te quello che tieni chiuso dentro. E ce la farai a rinascere, ce la farai ad arrivare secondo le tue regole, chiudendo per sempre l'atteggiamento di chi va avanti per inerzia sotto le regole degli altri, da chi come questo appeso iniziale si fa dondolare dal vento delle situazioni. È quasi un anno iniziatico, vogliamo dire, o quasi un anno dove il tuo karma forse si ripulisce definitivamente da... Poi karma è una parola forte, anche negli interattivi la usiamo spesso a sproposito, però qui effettivamente potrebbe starci. Si ripulisce definitivamente da un qualcosa permettendoti di avere una visione, scusami, più nitida di quello che è l'intero spettro dei tuoi interessi, dall'amore al lavoro fino alla vita sociale. E qui c'è proprio il colpo di testa, basta, mi avete cagato il cazzo tutti, faccio di testa mia. E anche se ci fosse il ritorno, qui tu andrai a prenderti ciò che secondo te ti è dovuto. Poi bisogna vedere l'altra parte, però qui è proprio l'andare a rivendicare ciò che ci è dovuto. Bellissima lettura. Andiamo a vedere cosa vuol consigliarti il Woodland Wardens per te che hai scelto la variante della apatite. Allora, il porcospino e l'anemone sono due simboli di difesa, sono due simboli di chiudersi in se stessi, ma qui la chiusura in se stesso o in se stessa non va fatta al mondo perché il mondo è cattivo, ci vuole male, qui va fatta per riprendersi e poi sfoderare Yahulei. Quindi qui è proprio un momento nel quale tu stai aspettando che questa tempesta del matto scelga di esplodere per farti trovare comunque pronto o pronta ad accogliere un momento di instabilità nell'arco dell'anno che per te può rappresentare o una disfatta se tu sei ancora nell'energia di un appeso, oppure una grande vittoria se tu hai riuscito a capire che comunque questa energia puoi incamerarla, trasmutarla e dominarla, e secondo me ce la fai, anche perché c'è un bagattello qua. Poni una domanda mentalmente alla nostra streghetta, una domanda che abbia come risposta un sì o un no, e andiamo a vedere che cosa la streghetta vuol risponderti per te che hai scelto la variante dell'apatite. Vediamo un po', streghetta, che cosa rispondi? No. Allora, come dico sempre, non è detto che sia un no definitivo, magari è un no temporaneo, magari c'è qualcosa da sistemare prima di arrivare a questo traguardo che ti sei posto, che ti sei posta, o magari semplicemente per te c'è un'altra meta da conseguire. Io ti ringrazio per aver visto questa variante, se ti è piaciuta ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una video lettura interattiva o un altro tipo di contenuto.
Variante dell'agata blu. Andiamo a vedere dove sarai tra un anno, dal momento in cui vedrai questo interattivo, lo puoi guardare in qualsiasi momento dell'anno, dove sarai tra un anno dalla visione di questo video interattivo. Tu che hai scelto la variante dell'agata blu. Il carro, la torre, la ruota di fortuna. Qui sembra che il destino arrivi a farti cambiare completamente direzione. Un carro è una carta di evoluzione caratteriale, una carta di vigore, una carta di forza, una carta di convinzione, la carta di chi comunque ha intrapreso una strada, ma forse in realtà la strada non è la tua, forse in realtà devi portare le necessarie correzioni perché questa strada si riveli poi ancora più costruttiva. C'è una bella sincronicità fra la carta del carro e quella della torre. Sono due carte che lavorano con il nostro io più profondo. Il carro è la fortificazione del carattere, il cambiamento caratteriale, l'evoluzione, la grinta. La torre invece è l'esatto contrario, è l'annichilimento, è lo scontrarsi con degli eventi, delle persone, delle situazioni che ci mettono alla prova e testano anche la nostra capacità di resistenza. È vero, potrebbe non essere un anno facile, potresti avere anche magari la possibilità, o se non è la possibilità, l'invito ad andare via da un luogo che ti è caro. Il carro può essere un viaggiare, un trasferirsi, la torre può essere un perdere il lavoro o un doversi trasferire da casa. Ma se la mettiamo sul lato appunto dell'interiorità, potresti vedere un po' alcune tue ambizioni dover essere ripensate, dover essere riviste, dover essere elaborate, migliorate e accresciute. La ruota alla fine non è una carta negativa, comunque ti dice che l'essenziale resterà con te. E chi è l'essenziale? Sei tu. Tutto ciò che sono le tue sovrastrutture potrebbero crollare, mostrando che fondamentalmente la forza del carro non è nell'auriga, non è nei cavalli, non è nello scettro, non è nel globo, non è nella corona, ma è nel personaggio stesso. È lui che dà valore a questo carro. E quindi non sono, nel nostro caso, le relazioni sociali, il posto di lavoro, la casa dove si abita. Se non hai valore tu, se non ti dai valore tu, non riuscirai mai a fermare questo carro e a dire: qui posso costruire il mio castello, perché ogni castello crollerà. E quindi capirai che fondamentalmente l'elemento principale del tuo successo sei tu, al di là dell'influenza delle altre persone. Certo, una torre può significarmi il tradimento di un amico, di un'amica, la rottura di una relazione, la rottura di un rapporto di lavoro, un trasferimento che dobbiamo fare, un allontanamento da una situazione nella quale abbiamo messo tante energie. Però poi c'è una ruota, è una carta di crescita, una carta di evoluzione, una carta di possibilità, proprio perché le altre possibilità stavano invecchiando, stavano diventando fardelli, stavano diventando un qualcosa che forse non ci risuonava più. E quindi qui c'è un cambiare prospettiva, un cambiare via, un cambiare strada. Per alcuni potrebbe essere addirittura un andare all'estero o tornare all'estero se le tue origini sono all'estero. Per qualcuno potrebbe essere un cambiare regione, magari anche dopo la rottura di una relazione o dopo la rottura di un rapporto di lavoro che si conclude. Tuttavia non devi guardare
a questa conclusione che arriva anche improvvisa, secondo me, in maniera negativa. Qua c'è una ruota. Qua il destino ti sta dicendo: ti do un cambiamento forte perché tu sei diventato o diventata forte e hai capito che il perno della ruota sei tu e tu potrai cambiarla. Andiamo a vedere anche con una carta dell'oracolo delle porte. Per te che hai scelto la variante dell'agata blu. La porta dell'acqua. L'acqua rappresenta i sentimenti, gli strati più profondi della psiche, il subconscio. La porta dell'acqua è legata alla sfera delle emozioni e ha alcuni punti di contatto con la temperanza e anche con il 2 di coppe del tarocco. Nel caso della temperanza ti ricordo che è di nuovo un passaggio di frontiera, quindi l'allontanarsi da una dimensione quotidiana. La porta dell'acqua normalmente annuncia l'amore, l'inizio di una relazione. Se il consultante è interessato a qualcuno in particolare, la carta dice che il sentimento potrebbe essere corrisposto. La carta indica anche i segni d'acqua o più in generale le persone con un temperamento emotivo dominato dalle emozioni. Se la domanda del consultante o se il pensiero più importante del consultante riguarda il lavoro, la carta può significare che il consultante troverà un lavoro che lo appassionerà veramente, ma anche che forse si sta instaurando un rapporto più importante con una persona della nostra sfera lavorativa. Questo cambio di direzione non è immune da soddisfazioni, torno a dirti, o c'è un trasferimento o è proprio magari anche l'inizio di una relazione più seria e per alcuni anche con convivenza con una persona con la quale magari condividiamo una esperienza lavorativa o abbiamo condiviso un'esperienza lavorativa. Se non altro il cambiamento qui è molto importante. È possibile che tu con questo carro magari faccia un po' di resistenza, anche perché non mi spiegherei il fatto che un carro così motivato ha una torre come contraria, quindi come dire tu fai resistenza ad un qualcosa e l'universo sa farla altrettanto bene. Un po' come se ti dicesse facciamo a testate e vediamo chi vince. Ecco che qui alla fine per te comunque in positivo la risoluzione c'è e una ruota ce lo dice, ma una carta di porta dell'acqua ci ha anche detto che qui è possibile la nascita della storia d'amore importante, il trasferimento, la convivenza o magari anche una maggiore importanza a livello lavorativo che però magari comporta il corso di formazione che ti porta a trasferire, il trasferimento in un'altra sede, insomma c'è un'idea di movimento che va a influire in maniera molto importante sulla tua vita. Vediamo un po' col Samarami Tarot, per te che hai scelto la variante dell'agata blu, potresti essere un po' ritroso, un po' ritrosa all'inizio, ma secondo me un po' potresti avere paura di quello che vai a mettere in moto, però in realtà la vedo molto positiva, ti torno a dire. Per te che hai scelto la variante dell'agata blu, il 2 di denari, di nuovo una carta di movimento, una carta di trasferimento, una carta di valutare i pro e i contro di una situazione, una carta di riprogrammare la propria vita e anche le proprie aspettative più profonde. Secondo me qua c'è proprio un cambiamento che va ad influire, te l'ho detto, in maniera molto forte
ma non per questo negativa. 5 di bastoni, 6 di spade, di nuovo carta di viaggio, il matto, la regina di spade, la temperanza, il re di spade, che va a influire in maniera estremamente importante sulla tua vita, secondo me qua. Allora, come dire, qua ci sto provando 5 di bastoni, carta di situazione lavorativa, carta di chi si impegna per raggiungere le proprie mete, carta di chi comunque costantemente mette anche sul piatto della bilancia tante idee, tante ambizioni, tanti sogni, con una regina di spade, un po' chi combatte da solo la propria battaglia o da sola, non ho bisogno di niente e di nessuno perché voglio portare avanti con convinzione la mia battaglia, la mia crescita. Pur tuttavia qua c'è una temperanza, quindi proprio il passaggio di una frontiera, che può essere anche una frontiera mentale, alla luce di un 6 di spade però, quindi un viaggio importante che probabilmente va a significare per alcuni veramente un trasferimento, per altri l'avvio di una bella storia con convivenza o un fidanzamento con una persona con la quale c'è distanza. Anche in questo caso può essere distanza fisica oppure distanza nel modo di vedere le cose. Certamente qua c'è una situazione che va a azzerare tutto questo e va a darti un nuovo destino. La coppia è sicuramente una delle situazioni più possibili di questa variante perché regina di spade e re di spade divisi da una temperanza, due persone apparentemente fredde, apparentemente diverse, divisi da una carta di feeling, di sessualità, di nuove frontiere, di rivelazioni, prese di coscienze e nuovi orizzonti. Il costruire, forse addirittura potrei dirti, potresti addirittura spostarti, non sarà per tutti in qualche caso, spostarti per avviare una situazione lavorativa con un qualcuno con cui leghi anche in maniera sentimentale. Perché secondo me qui il sentimento c'è. Mi torna forse in maniera acerba ora con un matto e quindi magari un qualcuno che forse in questo momento questo sentimento o non lo sta ascoltando, lo sta vivendo in maniera estremamente irrazionale o magari appunto lo rifiuta un po' come si diceva inizialmente. Però ecco, secondo me qui la risposta è proprio questa, cioè qui c'è proprio un qualcuno che unisce, non sarà per tutti, lavoro e passione. Anche qui lo spostarti può voler dire l'andare via dalla tua città, dalla tua regione, in alcuni casi addirittura all'estero, ma in altri casi semplicemente può voler dire lo spostarsi a casa del o della tuo partner o tua partner, Quindi non necessariamente bisogna andare in capo al mondo qua. Per altri è veramente il viaggiare per il semplice amore dello scoprire o anche per affari, forse ancora di più per affari, e addirittura per alcune persone qui c'è un viaggiare per un re di spade, quindi anche per non solo un qualcosa di intellettuale che accresce appunto quella che è la propria il proprio bagaglio culturale, ma c'è anche un viaggiare per quelle che possono essere implicazioni legali, quindi magari andare a vendere una casa che si ha da un'altra parte o comunque dover affrontare un qualche tipo di situazione legale, ti auguro di no, che comunque ti porta a doverti spostare. Insomma, c'è proprio un viaggiare o per lavoro, per affari o in pochi casi anche proprio per propria conoscenza personale.
Però è sempre l'idea di spostarsi, l'idea di viaggiare. Tu fra un anno non sarai più dove sei, o comunque avrai radicalmente cambiato la tua quotidianità, spostandoti proprio, cambiando anche forse quelle che sono le tue ambizioni di ora. E quindi una persona che probabilmente avrà un nuovo luogo dove vivere, o magari avrà una nuova filosofia di vita che fa apparire una situazione completamente rinnovata e che spinge a lasciare il posto che c'è di zona comfort, dai, diciamo. Ma quello che resta di più è l'idea di viaggio anche con un matto mi resta, sai? Io credo che qui per te ci sia proprio un aprirti ad una nuova situazione, per qualcuno attraverso l'amore, per altri attraverso il lavoro, per altri ancora attraverso proprio quello che è il voler cambiare radicalmente il proprio destino, anche forse trasferendosi da una situazione dove magari c'è da vendere una casa, forse anche per questo c'è un re di spade, e quindi proprio l'allontanare una situazione di staticità del momento che, pur essendo avviata con un carro, comunque procede un po' a tentoni, procede un po', nonostante tutte le buone intenzioni, nonostante anche qualche tipo di beneficio che si può ottenere, perché comunque magari c'è un lavoro, perché comunque magari c'è anche quella storia o quella mezza storia. Qui c'è voglia proprio di fuggire, di allontanarsi, di ricostruirsi, di scoprire nuovi orizzonti. E questi nuovi orizzonti richiedono che l'ambiente attorno a noi sia completamente rinnovato. Anche se fosse l'opzione della situazione d'amore con la persona con cui c'è un lavoro, con cui ci sarà un lavoro, qua c'è un avviare addirittura una dinamica di lavoro insieme dopo aver portato comunque un cambiamento radicale che comporta uno spostamento di obiettivi e in alcuni casi anche fisico. È un grande fiume creativo pieno di possibilità quest'anno per te, e secondo me devi soltanto accettare che puoi muoverti da quelle che sono le tue convinzioni, perché benché abbiano funzionato magari fino ad ora, sono comunque già superabili per te. Andiamo a vedere col Woodland Wardens, per te che hai scelto la variante dell'agata naturale. Vedi, la falena e l'eucalipto è proprio come la carta della morte del tarocco, cioè ti parla proprio di un cambiamento radicale. Ma a differenza della torre, che ti dicevo prima, è un po' l'universo che fa a testate, la carta della morte ti parla di quel cambiamento, uno, che non si fa da soli, perché è comunque anche la carta, per dire, dello psicologo che ti aiuta a cambiare, è rappresentato dalla carta della morte, quindi comunque sicuramente non è un viaggio che fai da solo o da sola, questo verso il rinnovamento. Due, ti parla comunque di un qualcosa che è naturale evoluzione, devi solo accettare di percorrerlo, questo sentiero. Non è come la torre che ti arriva fra capo e collo e ti dice ok, testiamo, vediamo un po' di fronte alla perdita del lavoro, di fronte alla fine di una storia, di fronte all'ingiunzione di sfratto, di fronte allo scadere di un contratto, di fronte, vediamo un po' come ti comporti. Non è così. Questo è la torre, e sicuramente c'è un evento del genere che ti instilla queste riflessioni. Ma la carta della falena e dell'eucalipto invece è più simile alla morte. C'è anche chi ti tende una mano, c'è anche chi sposa i tuoi ideali, c'è anche chi ti aiuta, chi con te sceglie di fare un percorso. Non sarà per tutti l'amore, ma c'è. Ed è un cambiamento radicale che ti fa viaggiare di nuovo, ma in maniera differente da come tu abbia viaggiato fino ad oggi. Prima di chiudere devo farti la streghetta, fai una domanda la cui risposta
possa essere un sì o un no, e andiamo a chiedere alla streghetta se la risposta alla tua domanda è un sì o un no. No. È un po' parca di risposte oggi la nostra streghetta. Il no però può essere un no che non è definitivo, magari è un no che è sensibile del momento, forse devi cambiare focus e lo cambierai, forse devi rivedere la richiesta, forse per te c'è qualcosa di meglio o forse semplicemente non è il momento, ma non è detto che sia un no definitivo. Ti ringrazio per aver visto questa variante, se ti è piaciuta ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una video lettura interattiva o un altro tipo di contenuto. Variante della pietra del sole. Andiamo a vedere, per te che hai scelto la variante della pietra del sole, come sarai tra un anno. Ad un anno dalla visione di questo video, puoi guardarlo quando vuoi. Come sarai tu che hai scelto la variante della pietra del sole e dove sarai? La morte, la papessa, la stella. Mi piaci, sei una persona costantemente in evoluzione. La morte è una carta che sarebbe stata più difficile da gestire se fosse uscita qui, ma in realtà è uscita qua. Sei una persona che riesce ad adagiarsi, adeguarsi al cambiamento, riesce a gestirlo, oppure magari hai persone attorno a te che possono aiutarti, possono riuscire a motivarti già più di quanto tu lo sia già di tuo. La morte è una carta che parla di trasformazione, sei in un momento forse nel quale stai elaborando dentro di te nuovi valori, nuove idee, nuove ambizioni. La morte è la carta anche della psicanalisi di chi si interroga fondamentalmente su quello che è il carattere della persona, di chi si pone domande, di chi osserva, ma è anche la carta dell'arte, quel tipo di arte che parla al profondo, quella forse anche un po' più estrema, quella che va a indagare i recessi della persona. Ma potresti essere anche un mago, una maga, qualcuno che con una morte, una papessa, una stella professa la magia o la cartomanzia, quello che è un cammino di vita dedicato all'energia di altrove. Certamente sono carte che parlano di un cambiamento che è già in atto e che, nonostante un tentativo del passato di tirarti indietro, la papessa, il riproporsi di quella situazione, il ritornare di quella persona, il riproporsi di idee, atteggiamenti che forse dovresti un attimino rilasciare, o anche magari la papessa può essere anche quelle cose che mai abbiamo dimenticato e alle quali pensiamo con compiacimento. Per esempio, il classico si stava meglio quando si stava peggio, dai, su, più o meno per spiegarsi. Ecco, al di là di questo, oppure anche al di là di un momento nel quale forse potresti avere difficoltà economiche o difficoltà nei rapporti sociali, o magari la freddezza con qualcuno a cui tieni, al di là di questo c'è una stella. Che bella carta che è la stella. La sacralizzazione del tuo spazio, l'armonia con la natura, l'amore per gli animali, Pico ringrazia, il coltivare i tuoi sogni, il purificare, questa forse è la cosa più importante, le inevitabili scorie che durante il cambiamento, durante il processo di cambiamento hai dovuto riconoscere, dovuto comprendere che erano in te, il rinascere nella tua bella semplice nudità.
e secondo me anche, nudità intendo intellettuale, secondo me anche, se sei single, il trovare chi ti completa. E bada bene, se sei un esoterista o una esoterista, qui il completamento è pari te, perché la stella potrebbe rappresentarmi, Jodorowsky dice giovane strega o giovane mago. Giovane si può intendere anche come conosciuto da poco o conosciuta da poco. Chi ti completa lo trovi sicuramente se sei single. Se hai una coppia che sta scoppiando, come la papessa mi potrebbe dire, comunque c'è una rinascita. Sul lavoro direi che è perfetta, perché la trasformazione porta al rilascio di fardelli limitanti, porta a gestire anche quelli che sono eventuali problemi legati alla mancanza di finanze o a quella che può essere una situazione nella quale puoi avere un attimino delle difficoltà, porta alla luce anche il tuo atteggiamento mentale, occasioni che finora ti erano precluse o persone che hanno provato a fermarti, ma tutto poi si scioglie con una stella, carta di rinascita che ti dice che tu comunque sei nel giusto. Andiamo a vedere per te che hai scelto la variante della pietra del sole, tiriamo fuori anche una carta dell'oracolo delle porte. Come sarai tra un anno. La porta d'inverno. La porta d'inverno ci dice che sei in un momento delicato e importante della tua vita, l'abbiamo già visto con la carta della morte. Ti trovi a fare delle scelte che getteranno le basi per un futuro completamente nuovo. In questo momento devi scegliere come orientare le tue energie. Può essere un percorso di studio, di lavoro, ma anche una relazione sentimentale. La carta invita a scegliere con ponderazione e a non avere fretta. Forse non sai ancora tutto, o comunque non sei ancora cosciente di tutto quello che c'è per te di bello. Seguirà un periodo denso di impegno per il consultante, ma la sicurezza è che su tutti i campi questo suo impegno darà frutto. Quindi questa stella ti parla del frutto, ma la carta della porta d'inverno ti dice: guarda, non ti è regalato niente, ma non perché dovrai soffrire, dovrai patire, perché tu stai lavorando ora. E quindi quello che stai facendo è comunque già un qualcosa che si sta guadagnando questa stella. Vediamo un po'. Col Samerami Tarot, per te che hai scelto la variante della pietra del sole, dove sarai tra un anno? Chissà dove sarà Cronos fra un anno. Magari starò a girare i video, non lo so. Starò a girare i video. Cavallo di denari. Il 10 di spade, il 6 di coppe. Ti confermo che il passato tenterà di portarti indietro. Se la tua preoccupazione principale è di trovare l'amore, qui ci potrebbe arrivare il casetto umano, la casetta umana di prima e dirti: oh guarda, ci sono, dagli due labbrate e di vai. Il 2 di spade. È probabile invece che in qualche caso tu scelga di fare la pace con un qualcuno del passato, Non sarà per tutti, ma in qualche caso potrebbe esserci veramente, con un 10 di spade, un 6 di coppe e un 2 di spade, l'andare a far pace con un qualcuno con cui in passato c'è stata una rottura, Questo può essere un evento che è compreso. Però il 2 di spade in generale è anche una carta di buon
inserimento, buon collocamento all'interno della propria realtà, una carta di armonia, sicuramente una carta di stabilità e di pace interiore. Il 2 di coppe, sì, confermo, vedi, 10 di spade e 2 di coppe, qui c'è un qualcuno con cui si è chiusa una relazione o con cui si è chiuso un qualcosa di importante a livello, quindi se non è la relazione è l'amicizia, se non è l'amicizia è la famiglia, con cui c'è un tentativo di ripresa di dialogo. 6 di coppe su cavallo di spade. 2 di spade su 7 di spade. Allora, sicuramente qua la cosa che vogliono aggiungere i tarocchi del Samairami riguarda una persona che probabilmente ha avuto nella tua vita un ruolo decisivo, nel bene come nel male, sembra più nel male ovviamente. Il cavallo di denari è una persona che lavora alacremente a quella che è la sua realizzazione, quindi ci dice sei certamente una persona che, se vogliamo leggere queste carte sul lavoro, va verso un equilibrio a dispetto di quello che può essere un momento difficile e anche, soprattutto con un 7 di spade, a dispetto di quelle che possono essere inevitabili invidie di persone attorno a sé. Però qui c'è alla fine un cavallo di spade che porta comunque un equilibrio, porta di nuovo un po' la legge di questo 2, vedi il cavallo va sul 2 poi, quindi va ad agire su questo 7, quindi porta un po' anche l'appiattimento di quelle che possono essere eventuali controversie, anche legali mi viene da dire, o di quelle che possono essere anche eventuali persone che magari hanno cercato di danneggiarci, e va a portare comunque, lo fa sulla legge di un 6 di spade, quindi di coppe, scusami, quindi il rilascio del passato e la ricerca del piacere. Ok, e ci sta, quindi vai sicuramente a crescere a livello lavorativo e vai a migliorare. Però qui poi alla fine, cioè di fatto un 2 di coppe che muove poi tutta questa cosa qua e un 6 di coppe, è difficile non farle ragionare sull'onda dell'amore, molto difficile. Quindi secondo me qua, al di là di tutto quello che abbiamo detto ora, questa papessa potrebbe rappresentare veramente anche la sfida più grande per te, ovvero tu vai verso una realizzazione, però devi mettere a tacere una situazione, una persona, per di più una persona, che si ripresenta per tirarti nel passato, che si ripresenta per riaprire con te una situazione di, diciamo, codipendenza a livello amicale, a livello familiare, a livello di partnership, un po' un qualcuno che come l'hai lasciato, l'hai lasciata, lo ritrovi, stolto era, stolto è, stolta era, stolta è, cioè non è che qui va un po' a cercare di frenare la tua, quindi forse è questo che devi fare, devi attenzionare, è su questo forse magari che picchiano, perché alla fine un 7 di spade è la carta di chi persevera anche, non è sempre carta di tradimento, e quindi forse qui c'è proprio anche da rilasciarlo nel passato, un po' il tradimento di una persona che magari ti ha fatto lo sgambetto sul lavoro, o magari ti ha tradito in coppia, o magari ha tradito la tua amicizia, o magari è un genitore che non ti ha dato tutto quell'amore che doveva darti, o quell'importanza, è stato un po' anaffettivo, o magari è il datore di lavoro che ti ha fatto uno sgarro importante e non ti ha rinnovato il contratto. Cioè chiunque torni a cercare di portarti nel passato, a ragionare come tu ragionavi prima di questa trasformazione, lì è una sfida grossa per te, molto grossa. Però alla fine, cioè, se si guarda le prime 3 carte di sintesi, me lo dicono bene, soprattutto
la papessa può avere tre particolari eccezioni in questo caso. Può essere la famiglia che ti blocca perché sei sempre stato così, allora continua a essere così. Può essere l'ex partner che ritorna, che quindi in segreto ti sta magari già osservando, o può essere anche il lavoro, come ti dicevo prima, che ti ha fatto sudare 7 camicie prima di darti riconoscimenti, o magari che si blocca. Ecco, quindi c'è sempre un irrisolto nel momento in cui mi esce contraria, e quindi è la sfida più grande, però poi alla fine tu puoi vincerla, e secondo me puoi vincerla rivestendoti. Questa morte si spoglia un po' di tutte le aspettative, e quando diventa una stella, oltre a rivestirsi di un abito di stelle, quindi dei propri desideri, quindi ascoltati nel profondo, al posto dell'arco anche una stella, quindi quella che era uno strumento per colpire diventa uno strumento per far luce. Quindi qualsiasi sia il tuo dono, se è per esempio la parola, quello mi ci sta di più, quando ritorna questa persona non deve essere una parola mirata a colpire, ma deve essere mirata a far luce. Quindi evita di dirgli stronzo o stronza, ma digli piuttosto: guarda, io questo sono, questo voglio, ci sei? Sì. Non ci sei? Vaffanculo. Cioè, cerca di capire che qui devi cambiare anche modo di rapportarti a questa situazione che tenta di ritirarti nel passato. Per il resto grandi problemi secondo me non ce n'è, perché comunque qui la specifica, io penso si parli proprio di empatia, amicizia, amore, famiglia, affetti, quello che vuoi, ma credo che sia anche un cavallo di denari. Alla fine è uno che lavora ai propri sogni sbattendosene un po' di chi magari può essere, può tentare di prenderlo attraverso quello che è il ricatto emotivo. Quindi fai attenzione qua. Ce la fai, per carità, però magari se uno mette subito le cose in chiaro. Vediamo un po' col Woodland Wardens, per te che hai scelto la variante della pietra del sole, qual è il consiglio del Woodland Wardens? Allora, ti vado a confermare che si tratta proprio di amore, perché il fringuello e la pesca parla proprio delle relazioni. Quindi qua probabilmente c'è una nuova relazione e una vecchia relazione, oppure magari c'è il seguire i tuoi sogni ed un qualcuno che torna dal passato per cercare magari di rientrare nella tua vita e fare un po' il bello e cattivo tempo, rientrare nella tua vita e fare anche un po' quello o quella che gestisce un po' tutto, un po' queste persone totalizzanti. Tu però devi andare verso i tuoi sogni, e probabilmente per te ci sono addirittura a questo punto anche due scelte, perché qui si parla proprio di amore. Il fringuello e la pesca ci dice anche, se proprio devo dirla tutta, ritorna a ribadire sul concetto di come si parla con le persone. Quindi fai attenzione anche a quello che dici, perché questa persona potrebbe poi usare contro di te eventuali parole. Mi avevi detto, mi avevi promesso, mi avevi scritto su questo messaggio, quindi fai attenzione, meno parli meglio è. Andiamo a vedere con la nostra streghetta, è ora di porgli una domanda che abbia come risposta un sì o un no, può essere in relazione alla lettura oppure no, quindi pensa a una domanda. Vediamo un pochino. No, anche in questo caso è un no. Abbiamo avuto 3 no oggi. Oggi la nostra streghetta non è molto in vena di rispondere sì, ma non è detto anche qui che sia un no definitivo, magari semplicemente è un no perché al momento non ci sono le condizioni per arrivare a quel desiderio che hai fatto, che hai espresso
o a quella domanda che hai fatto, ma comunque ci saranno in seguito, quindi non è il momento, oppure magari semplicemente non è la via che devi seguire. Insomma, può essere un no definitivo, ma può essere anche un no provvisorio. Io ti ringrazio per aver visto questa variante. Se ti è piaciuta ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale, ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una video lettura interattiva o un altro tipo di contenuto. 3 varianti che ci hanno raccontato dove sarai tra un anno esatto dal momento in cui vedrai questo video. Io mi auguro che questo interattivo ti sia piaciuto. Se così è, ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una video lettura interattiva o un altro tipo di contenuto. Ti do appuntamento alla prossima video lettura della Lucerna di Cronos. Ciao! Lucerna di Cronos, e questa è la video lettura interattiva numero 241. Prima di presentarti le varianti devo fare una correzione. No, correzione fa cagare, ridillo. Questa è la Lucerna di Cronos e questa è la video lettura interattiva numero 241. Prima di presentarti l'interattivo di oggi, calma. Lucerna di Cronos e questa è la video lettura interattiva numero 241. Prima di presentarti l'interattivo di oggi devo fare una piccola precisa. La Lucerna di Cronos e questa è la video lettura interattiva numero 200. Oddio mio, che caldo. Anche ad agosto. Solo i video si fermano. Bene, detto questo possiamo passare alla nerchia, perché mi dovevo riagganciare al discorso e invece ho sbagliato. Iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una video lettura interattiva o un cazzo, affanculo, mi devo fermare.